Madonna mia, quant'è te che tu mi trovi? Ma perché questo San Menedetto ha trovato i murti sotto terra? Mi ha messo a me come cambiò! Ma che ci rende che i murti di San Menedetto? Qui sotto le grotte sono! Perché la sicura è stata la studenteria di noi che mi ha piaciuto e mi reggirò la tomba quando sento queste cose! Eh? Io l'ho saputo, è una bellissima grotta a mare! Il cimitero è più gioco! Ci sta meglio, ci sta un panorama! Mi sembra di sentire! A San Menedetto c'è murti e a San Menedetto va sotto terra! E gli è piaciuto una ciamina e la disgraziata! Mi dobbiamo fare i murti di San Menedetto! Ma so che mi tocca sentire! Che mi state a guardare? Non è che mi sono spazzonato, no? No! E' un po' da me che mi stanno vivendo! I murti stanno vivendo un po' e mi fa una serra! E' un po' da me che mi fanno una serra! Ma guarda come ne s'estate! E' un po' da me, c'è un po' da me! Oh! Se cosa davanti a me non si dice? Tu non lo vedi quanta gente ci sta? E' stupido! Così, tra l'altro, fai molto scherziato. Ho scogliato la traccia pronta e giù sempre l'auto. E non mi dico... No, mamma mia, mamma mia, mamma mia. Allora, non ci capite questa cosa davanti a mortenze delci? Io, mamma mia. Non ci capite? Ma te lo dico, non mi accatò. Ma cosa? Ti dà pagata a parlare, siamo partiti. Oh, Dio. Ma piangono questa buciarda, guarda. Ma se l'onco lo lasco, è un po' più noce. Guarda, vedete. E sta a fare fette. Che fai? Se l'onco lo trovo, mamma mia. Non ci fa. Ah, c'è l'onco. Eh, c'è arrivata. Che sei la pugnata mia, bella pezza. Piangi, piangi, piangi. Piangi che mi essa khuslerete, no? Oh, mamma mia, mamma. Il dolore è troppo forte. Oh, però non ci sono a peduà, non vedendo più la stessa casa. Ma, c'è la peduà. Ma te la potevi sempre, che non ci stava mai dentro da casa? Se ne avevano i amici solo alle grotte e poi passi i giorni alla cantina e che ho ripiato la casa per l'albero e ora se la metto. Non so mai capito se fa l'uvera o non si può scherzi. Au! Dei scherzi anzi, porto l'uomo! Arrappiggino che stanno fuori! Che c'è lei? Che tu non mi fai? Mamma, stai qui! A bussarti la maria, a bussarti la teglia! Mamma, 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 che sto mandando anche sempre come stava la macchina! Ci vorrà appicciare! Non so, non so! Non so, non so! Ma la chiede! Tutto, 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 mamma, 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 mamma! Ma bastavi, mamma! Che fai a quei murti che li formano i tre cuori? Che fai a quei murti che li formano i tre cuori? E che fai a che farà? E che fai a che non è sempre un peppo, e fai a fare una bella resata murtuaria! Ah! Che è se c'ha più di te? Oh, ma mi facevate ingannata tutta a dosa! E fa che mi hanno parlato! Ciao, a tutti! Francesca, come si soffia? Oh, questa è la mia, ma si stava parlando! E' questa è la mia. E' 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 la mia. Il mio figlio che si sta affraggiatando! E' un figlio che c'è proprio papà, e raccita tanto peccato! Senta, tu fotografi la mamma! Tutto l'ora è troppo forte! Stai a piacere! Prego, prego, prego! Non dico più la voce, ma anche più la lacrima! Ma se sei l'angelo dicessero bene! Guarda il mio figlio! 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 Non so, non so, non so, non so, non so! Guarda il mio figlio! Guarda il mio figlio! Allora! Allora! La gioetta da mamma! E' un figlio! E' un figlio! Non fa niente, per quello di mamma! Come ti vedi? E' un figlio! E' un figlio! Gli figlio! E' un figlio! Ma perché è molto grande! E' un figlio! E' un figlio! Non è buono, non sono ferma nando. O te, non ho detto che non sono ferma nando. Cosa è una ferma nando per picciare la mia? E datemi una ferma nando, cazzo. Non c'è nessuno. Oh, nessuno c'è nessuno per picciare. Picciare, sì. Chi è? Dove sta? E come è questo? E questo non lo conosce. Come è una ferma nando, qui? Oh, spiegato, che poveretto. No, signor. Chi è? Ingevelle, non so se c'è. Non so se c'è nessuno. Non so se c'è nessuno. Spieghi una bottona. E brava, vedi? Concessa a Benedetta per la passata di tutto tutto. Oh, ma se c'è nessuno. Oh, Franci. Ma che è tutto ciò che sta facendo? Ma non è che tutte le chiacchiere che sto sentito in giro sia la vera? Che chiacchiere è? Che chiacchiere? Che chiacchiere? Che tra te... Che tra te le cugnate a me, queste cacchiere? C'è stato visto troppo volte insieme. Certo. Troppo. E tu. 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 Un copierci di Francesca. E tu! E tu. E tu. E ti senti bronziato. E Mancoli. Cosa mi dice? Oh, il corpo è piatto! La terra è rimasta! Cascate! Come una fornaccia! Papà, metti le corne, mamma! Papà, metti le corne! Tu calma, per favore! E tu vi qua parli! Che c'è il loro vero sulle vernicchie? Ma che riesci a dire a questo? Io mi sono morto del fardo! Del fardo, l'ho capito! Se i ghiacchiali ci hai visto dolce! E per certo che per vernicchiare la gente ti è fatta apposta! Cosa? Tra me il porno non ci stava proprio! Cosa? Sono tanti amici! Chi vuole come un fratilla? Un fratilla? E se rosa? Chi è se rosa? Questa è la se rosa? E gli ecchi ci stavate a dire! E come? Fermati! E se ti stai a prendere la festa sulle! E lo so! E come? E come? Fermati! E tu stai ferma! Teresa, sei già provato a te calma! Vieni a coppare i tu bracci! Come calma te? Basta! Oh! Teresa! Se andesti ferma troppo il braccio e ti vieni a mette calma! E questo braccio già mi fa male! E se potessi aggrappare! E io come è? Questo braccio mi fa male a tutti! Che ci fa fare per riparare a me da pena! E tu stai a prendere l'acqua! То Luca! Dove ho answerne? Ha detto questo braccio! E tu stai a prendere l'acqua! Mi morire do di oggi o non è stata! Un viaggio grazie! Tutto che non ci vediamo domani a sera si vediamo domani a sera questa è proprio raccontata non ci vediamo domani a sera non ci vediamo domani a sera vai da lontano monotano questa è proprio una santa donna e voi? avete capito che fa più male per niente che una botta di schioppe? avete un bel latte nella bocca chiusa se vi sento per niente questa notte vi vengo a mccicare i piedi e tutto quanto ma ora io ti vediamo che c'hai i soldi